con la mano non ci riesci, però vieni in più in qua, marino, guarda che sono lungo il filo la doccia, se no la grande vola è la tamanella, ma la doccia è saltato via il coso, il capo non grossino è questo? come sei messo? qual è il tuo problema? ho capito, perché c'è lo storioncino marino, il guadino fai con il guadino l'hai fatta che c'è? insaccato ormai è morto, stai fermo gli ha spento la luce, gli hai spento